I primi applausi se li sono presi loro, Vinicio Capostella e Roberto Benigni. D'altra parte, né la versione italiana del cantautore americano, né il suo fraterno amico dai tempi di Down by Law potevano mancare al concerto di Tom Waits. Da 9 anni non metteva piede in Italia e sembra che niente sia cambiato nel modo di presentarsi al suo popolo. Palco scarno e zero effetti speciali, a parte quelli che crea da solo. Le smorfie, i gesti sgangherati di sempre. Forse la voce sempre più roca e spinosa, sempre più consumata da alcol e fumo. Perfetta per abbracciare toni duri e aspri, eppure incredibilmente abile nell'intonare dolcissime e struggenti melodie. Accompagnato dalla sua band, ci sono anche i figli Casey e Sullivan, il cantore degli sconfitti ha ipnotizzato il pubblico per 2 ore, spaziando nel suo repertorio lungo più di 30 anni. Brani che hanno fatto la storia della musica e con i quali altri artisti si sono cimentati. L'ultima è stata l'attrice Scarlett Johansson, anche se con scarsi risultati. Stasera e domani si replica sempre a Milano, unica tappa italiana. Poi Tom Waits, con il suo Glitter and Doom Tour, proseguirà per l'Europa, sperando di non dover aspettare altri 10 anni per rivederlo.